marianna piero tanti auguri per il vostro quindicesimo anniversario grazie c'è una canzone che vi lega particolarmente a questo anniversario crazy di chi degli aerosmith crazy degli aerosmith c'è nicola si voglio dire che io sono quasi 15 anni e più che li conosco e tutte le mali lingue male puntini puntini ma le lingue dicevano questa questa coppia un giorno la scoppia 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 invece a marianna vi dice e piero vi dice altrettanto e cantiamo la canzone e non ci lasceremo mai signori vi salutiamo con queste note straordinarie quando il nostro zio nicola ciao piero e marianna festeggia il proprio anniversario bacio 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 grazie a tutti